Ritrovati in una nuova puntata di Sport Trading Talk. Come sempre abbiamo qui Davide Renna. Ciao. Ciao Yuri. Ottimo, oggi abbiamo insomma un argomento diciamo un po' più tecnico Sì, da affrontare, che appunto riguarda la metrica. le Le metriche metriche. dello sport trading. Allora, partiamo da un concetto. Nello sport trading, come abbiamo detto, è molto importante il processo piuttosto che il singolo risultato. L'individuazione delle metriche di riferimento ti permette di concentrarti appunto sul processo anziché sul singolo evento. Siamo in un ambito dove, abbiamo già detto più volte, eh, vincere o perdere un singolo evento vale quello che vale, vale il processo nel lungo termine, e per far questo è importante avere dei punti di riferimento. Ecco, le metriche sono appunto dei punti di riferimento che ti danno un'espressione reale del fatto che il processo stia andando nel verso giusto o nel verso sbagliato. Ottimo. Non- Esiste la metrica perfetta? No, No. no, no, non ci sono metriche perfette. Ognuno di noi, ogni gestore, ogni trader ha le proprie metriche di riferimento che misurano appunto la qualità del processo individuale di quel trader. Ti faccio un esempio: la mia metrica fondamentale è il win rate, ovvero il numero la percentuale di selezioni vincenti rispetto al totale. Perché? Perché la mia strategia è una strategia fortemente selettiva, che punta quindi alla massimizzazione del rapporto tra selezioni vincenti e selezioni totali, quindi il win rate. Questa è la mia metrica, non è una metrica, eh, può essere anche una metrica non utile per un altro trader che Certo. ha altre strategie e altri punti di riferimento, ma quel tipo di metrica, ad esempio, mi fa capire quanto sono pulito nel mio processo di selezione. Quindi le metriche sono quei KPI che ti permettono di valutarti, di valutare la qualità del tuo processo da un punto di vista quantitativo, quindi numerico. Diciamo che è tutto legato alla valutazione, no, della performance. Ecco come appunto si misura a questo punto nello Si sport trading. identificano ci sono delle metriche che sono universali, che possono essere quindi anche prese da altri ambiti e riportati nell'ambito dello sport trading, oppure ci sono delle metriche che sono tipiche di questo settore. Ti faccio un esempio: oltre il win rate, la quota media di riferimento per me è un valore molto importante, Ok. perché identifica non solo quanto sono stato bravo a selezionare, ma che tipo di prezzi medi sono andato a prendere, sono andato a selezionare con il mio processo di selezione, e il fatto che restino dentro un certo benchmark, un certo valore di riferimento, per me è una indicazione di stabilità del processo. Eh, il, il, lo scopo è quello sempre di ottenere più continuità possibile, perché la vittoria è una vittoria sul lungo termine, e Certo. quindi il KPI, la metrica di riferimento, ti permette di valutare appunto quanto sei costante nel lungo termine. Quindi è chiaro che dopo un certo periodo di raccolta dei tuoi risultati, riesci a raccogliere appunto degli indicatori, delle metriche di riferimento che diventano un po' il tuo riferimento, e quindi quando vai sopra stai overperformando, quando vai sotto quelle metriche di riferimento stai underperformando, e quindi quell'indicatore ti permette di capire, ok, come sto andando nel mio processo di riferimento. Ci sono delle metriche appunto che sono universali. Mi viene in mente lo yield, che è il, il profitto Ok. rispetto all'investimento totale circolante. Quindi è una metrica di tipo finanziario, che ti permette appunto di capire qual è il rendimento del tuo capitale investito. Oppure metriche che ad esempio io non uso, come il CLV, che è il Closing Line Value. È la metrica che ti fa capire quanto vantaggio tu hai preso rispetto al prezzo finale di chiusura dell'evento. Eh, ogni trader ha le sue metriche, l'importante è capire che esistono e iniziare a costruirsi le proprie per valutare bene il proprio rendimento. Assolutamente, dicevo che poi ognuno ha insomma il suo metodo, no? Anche in questo caso. E, il rischio forse è farsi condizionare troppo dai numeri a questo punto?
Se ne raccogli tanti sì, Ok. è chiaro che oppure il rischio è quello di valutare dei numeri che non sono totali indicatori Mm, della ok. propria performance, quindi andare troppo nel dettaglio piuttosto che sbagliare metriche di riferimento. Personalmente non ne ho tante, ho 3, 4, 5 metriche di riferimento che Ok. mi permettono di capire se il mio processo si sta replicando nel tempo, proprio perché il mio obiettivo è quello di essere molto costante e di replicare molto il mio modello. È chiaro che numericamente in un contesto dove la disponibilità di dati e di numeri è comunque ampio, tu puoi andare a raccogliere davvero decine di numeri, di metriche di riferimento che però rischiano eh, di- di- di destabilizzarti perché Certo. vai un po' troppo nel dettaglio. Ripeto, ogni trader ha le sue metriche, è chiaro che bisogna anche un po' studiare qual è il glossario di questo settore, entrare un po' nella terminologia di questo settore per capire davvero quali sono gli elementi che ti indicano una buona performance o no. Ad esempio mi viene in mente, c'è una corrente strategica, anche qui che io osservo ma non appoggio completamente, che indica che porta ad una metrica che è importante per il settore, si chiama expected value, no? Che tradotto è il valore atteso. Ok. Allora, devi capire che ogni quota rappresenta una percentuale di probabilità che il mercato definisce rispetto all'esito previsto. Nel momento in cui il proprio modello decisionale o la valutazione del singolo trader eh, assegna una probabilità maggiore rispetto a quella che definisce il mercato, si crea a questo punto valore atteso. Faccio un esempio, una quota di 1,5 è un indicatore del 66% più o meno di probabilità Ok. dell'evento. È un valore matematico perché si ottiene dividendo il 100 diviso la quota 1,5 e fa 66,6. Quindi quelle sono le probabilità che il mercato, il bookmaker, definisce per l'esito di quell'evento. Quindi una quota di 1,5 equivale più o meno al 66% di probabilità. Se il mio modello decisionale o la mia valutazione su quell'evento definisce che per me o per il mio modello eh, ci sono più probabilità rispetto al 66%, ad esempio il 75%, a quel punto ho un vantaggio matematico, perché il 75 è maggiore rispetto al 66. Quel vantaggio matematico si chiama valore atteso, expected value, ed è una metrica che viene usata molto nel settore, soprattutto da modelli matematici, per definire il vantaggio competitivo che ho nei confronti del mercato del bookmaker. È una metrica molto importante, personalmente la utilizzo al contrario, nel senso Ok. che non vado a selezionare delle partite o degli eventi perché ho un expected value positivo, a prescindere, ma il mio modello decisionale si appoggia su altri fattori e determina poi alla fine un expected value positivo. Me lo sono accorto nel tempo, cioè io non monitoravo quel tipo di metrica, ma poi mi sono accorto che le mie decisioni, il mio modello strategico poi determina anche un vantaggio matematico e questo sicuramente è un'indicazione maggiore del valore del mio modello, ma non è la metrica con cui io prendo una decisione. Ci sono invece algoritmi, modelli matematici o trader di altro tipo di formazione, soprattutto trader matematici, che hanno quella metrica come modello di riferimento. Ecco, ripeto, le metriche sono tante, Mm. si possono individualizzare, bisogna scegliere quelle proprie, ma è fondamentale averle perché tutto quello che non si può misurare di fatto non esiste, quindi è importante misurare e definire dei valori che indicano la positività o meno della tua performance. Ottimo. E da cosa dipende la scelta di una metrica rispetto che un'altra? Cioè, ovviamente dal modello, come abbiamo detto prima, però insomma, quali sono i fattori che incidono? Sì, sono
l'attinenza al proprio modello strategico. Ok, Quindi se hai un modello matematico è chiaro che il valore atteso, quindi le dinamiche di prezzo oppure la valutazione del prezzo di chiusura rispetto al prezzo acquisito sono metriche molto ok, importanti. Se hai un processo molto selettivo, allora la qualità delle decisioni che prendi, win rate ad esempio, mhm, diventa la tua metrica di riferimento. Quindi dipende molto dal proprio modello strategico. ottimo. Diciamo che bisogna interpretare un po' i dati che si hanno, no? Sì, sì, credo che eh, senza esagerare, senza Mm, andare troppo nell'eccesso, però la qualità del processo di selezione la si determina attraverso queste metriche di riferimento. Adesso me ne ero segnata qualcuna perché ovviamente non me le ricordo tutte, io ne utilizzo qualcuna, ad esempio c'è la variance, che è una metrica che ti indica quanto i valori che stai producendo si distanziano dalla tua media. ok, Quindi qui ti permette di interpretare il momento positivo o negativo che hai con un valore numerico. Perché? Perché quel tipo di performance si sta distanziando più o meno tanto dalla tua media di riferimento. E questo mi serve molto per interpretare momenti di picco positivo, dove vai in over performance, o molto più spesso a interpretare e a gestire meglio il picco negativo, perché molte volte magari hai un picco negativo che è determinato dalla varianza, quindi dalla distanza o da un periodo che si sta distaccando dalla tua media, ma è soltanto un periodo contingente. ottimo. Ecco, diventerà sempre più importante, insomma, questo aspetto, no? Anche nel futuro, credo. Sì, nel momento in cui poi parleremo del vantaggio competitivo Ok, che ogni singolo trader deve cercare di ottenere rispetto al mercato, sarà molto importante definire quali indicatori determinano il tuo vantaggio ok, competitivo. Quindi la stabilità, nel mio caso, se analizzo le mie ultime stagioni, si trova una ricorrenza nelle metriche globali, una stabilità delle metriche che sono nel tempo diventato il mio vantaggio competitivo. Quindi le metriche servono a misurare quello che poi diventa il tuo vantaggio nei confronti del mercato ed sono anche il passaggio tra una gestione professionale e una gestione professionistica, perché nel momento in cui diventi un professionista hai bisogno di anche rendicontare a te stesso come stai lavorando attraverso dei numeri, e quei numeri sono le metriche. ottimo. Abbiamo fatto una bella panoramica anche di questo tema che è sicuramente di estrema importanza nello sport trading. Ti ringraziamo, Davide, per Perfetto, essere stato qui con noi. Ricordo in conclusione che potete trovare come sempre il numero di telefono 320 4747 580, Davide Renna su Instagram e LinkedIn. Trovate anche il sito web per rimanere sempre aggiornati, www.sport-trading.life. Grazie mille ancora e grazie a ci te, vediamo alla prossima puntata. ciao.